Io, Emerson, accolgo di Eleonora come mia sposa. Io, Eleonora, accolgo te, Emerson, come mio sposo. La grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e di onorarti i giorni della mia vita. Io, Emerson, accolgo di Eleonora come mia sposa. Se è dunque il Signore Onnipotente che ha manifestato la sua Chiesa, l'uomo, ma no, si, separare ciò che unisce.